Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Welcome to Welcome to the new guys io sono Simone e questo è il mio canale non vi ho detto come state allora che cosa andremo a fare oggi col fatto che oggi è il mio complanno mi auguro a me che ho fatto da 16 anni e sono come prima andremo visto che Simone è un bel manager bravo manager ha deciso di farmi tipo una sorpresa che poi non è una sorpresa perchè non mi frega niente non è vero questa sorpresa che lui ha basta che burlone quindi Simone si è impegnato ci ha messo del tempo per rimediare degli avuri speciali un po' da tutti ok ragazzi inizia si qua scrittina come al solito canzoni triste bravo dai se non c'è raga pesante Valerio ciao vale non tu sei bello vabbè 2-3 anni lo so che sei non il più figo comunque no davvero appartisco di tanti auguri ti mando un bacione e speriamo di vederci presto perchè non ci vediamo da 6 anni ciao Simo ti volevo fare tantissimo Sergio amore mio Sergio quanto è che Sergio fa 16 anni spero che ti divertirai sboccerai proprio al meglio sboccerai tantissimo auguri ancora bello Simo tantissimo amore oggi fai 16 anni carini cantosene carini io all'età tua non sai quanto rimorchiava ma che rimorchia sta a far figo sta a fa un bacione un bacione auguri ancora lasciao perdere il sito stasera trovo un gazzetto tangenziale questo è lento nooo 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 fai schifo sei una persona cattiva grazie Paola Riccardo un bacio ecco la family ma l'interno della tua macchina eh? no grazie Lari sempre molto felice ciao Peter su collage niente ti voglio gravi buon compleanno ti voglio bene ti voglio bene ti voglio bene ciao bello mio ciao bello mio ciao bello mio ciao Dani ciao Jing ciao Lady Jordan chi è l'altro? non ho visto l'altro muori ah Alemantesi Alemantesi mi hanno detto che è il compleanno tuo beh la rubi faccio tanti tanti auguroni ne abbraccio forte e vero bravo perchè se no i squali stanno arrivà i squali stanno arrivà il prete ma gira nel cuore il prete sempre e comunque come in tattra di caciglia mi raccomando continua così fai il bravo e tutta la vita ti sorriderà sei bellissimo pre sei il più bello ehi Simo eccolo il calabrese mio preferito ecco l'ha detto pure lui l'ho anticipato spero lo so quanto ti voglio bene sono contentissimo di averti conosciuto seriamente spero che comunque questa milizia possa continuare e sono sicuro che continuerà e nulla veramente tanti auguri per i 16 anni continuo così dai e sei un grande ciao Simo tanti auguri grazie Andre Ali un bacio Ali fatti iniziale ciao Ali comunque grazie ciao io bene Fede Simo come stai? si volevo essere la ziaro questo è poco la ziaro questo giorno molto speciale perchè è il tuo compleanno madonna altri tanto tanto bene comunque altri 5 minuti ci metti che sono 2 o 3 anni no mi ricordo ancora quell'evento in discoteca che buon anno io sto a farvi quell'evento in discoteca dicevo questa di però per tutte le foto che hai mai fatto che vuoi ma con chi sta a fare sempre più fatto a vedere io vabbè ma che ne so io quelli stanno sempre insieme Simo sì Cioè veramente ci ha fatto un video questa sera no ti amo vabbè rifaccio Simo sì Simo no Simo no si avrà a parte gli scherzi volevo essere presente vabbè riga vieni andato dai no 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 Simo ne solo deve restare guardate io dai andate via tanti tanti auguri scherzi a parte sei una bomba sei un grande mi stai simpaticissimo sono contento di averti conosciuto e di averti invitato al derby degli youtuber anche perchè sei un fenomeno quindi adesso grazie Fede quindi tieniti in forma per forza il ritorno ti dimostrerà già stilaziale quello che fate tu e Simone da soli la sera la notte non mi interessa non mi interessa che tu tieni in forma questo può aiutare non si c'è niente la notte tra me e Simone tranquilli un bacione e per chi va ciao Simo grazie Fede ti amo sei troppo bene guarda lollo anche quando mi hanno detto che avresti compiuto 16 anni 16 anni sei piccolo piccolo come è possibile a lollo che fa grande fa ne dovresti compiere 12 a parte gli scherzi ti volevo fare tantissimi auguri passa questo compleanno con le persone che ti vogliono bene passalo benissimo divertiti ubriaca ti muori fai quello che ti pare basta ubriaca ti muori lo farò pablo è un fan di pablo tantissimo auguri ancora ci dobbiamo vedere assolutamente prestissimo perché tantissimo che non ci becchiamo quindi un bacione hai ragione un bacio la mamma di Simo vieni qua Simo ciao la mamma di Simo grazie alla mamma di Simo mamma mia stile umbriagonio quanto ne fai? 13 bella boss no ne fai 13 va bene igor igor gli passi a sveglia il boss siciliano dal boss montavo e da tutta questa gente guarda che cruchi che sei ma chi era quella? e ora anche il tuo signorino sa che per riprenderci da solo non è in grado di fare no basta direi ascolta quello che hai da dirti e niente io ti faccio tanti auguri che ho il pane e vabbè quello che è ah tu un po' e quello che è e niente basta sono sei minuti così cioè due minuti così è giusto per l'editing non lo spostare e quindi io ti faccio tanti auguri quello che ti ho scritto è importante e quindi niente io non dico pubblicamente cosa ti ho scritto io niente ti auguro meglio sedici anni e ti voglio un po' di tutto di bene sicuro non stai a piange no non è vero sono un attore raga non potrei mai capire se mi piango veramente o piango per finto o rido veramente o rido per finto perché io sono un attore e quindi tanti auguri auguri Simo ma speriamo tocca a me per ringraziare allora ringrazio tutti e ringrazio Simo per basso io sono anni che vengo qua da te ancora non ho capito che ci stanno i pazzi di entrare a questa casa è vero vabbè comunque allora voglio ringraziare Simo voglio ringraziare il boss voglio ringraziare tutti quelli che mi hanno salutato voglio ringraziare Paola e Riccardo bello ci vediamo per due minuti eh ciao Simo auguri